Buongiorno, pace, shalom de Jesus, amém, glória a Dio. Oggi comincia una lettera nuova, ora andiamo dagli altri apostoli. Giacomo. Leggiamo l'apostolo Giacomo, capitolo 1. É que Dio ti parla, que Jesus ti parla, que lo Spirito ti parla, com tutti noi. Amém. Glória a Dio. La diretta rimane un mese e poi va via, poi cancella su Facebook. Ma c'è su YouTube, Bibbia ogni giorno, no? Leggiamo. Giacomo, servo di Dio e del Signore Gesù Cristo, alle 12 tribù disperse nel mondo, salute. Ti ricordo che ci sono due Giacomo, due apostoli Giacomo. Troviamo nella Bibbia due Giacomo. C'era quello che dicono che è fratello del Signore Gesù, messo fratello. Il Signore Gesù non è generato da uomo. Allora, se aveva dei fratelli, era alla metà il fratello. Ma c'era due Giacomo. C'era quelli che c'era fratello Giovanni, che mi ricordo era Giacomo e Giovanni, che aveva un altro padre, e c'era Giacomo che poi dice fratello di Gesù. Questo Giacomo qui credo io che sia il fratello di Gesù, ma perché Giacomo, fratello di Gesù, è rimasto a Gerusalemme, è stato apostolo della Chiesa di Gerusalemme. E Giacomo, fratello di Giovanni, è andato a predicare in Spagna. Spagna. Ok. E che disse così. Giacomo, servo di Dio e del Signore Gesù Cristo, alle 12 tribù disperse nel mondo, saluti. E non sono appena giudei, sono gli ebrei, perché c'era le 12 tribù disperse. E Gesù ha detto: io sono venuto alla casa di Israele perduta. La casa di Israele perduta era quella del Regno del Nord. Quando si parla la casa di Israele perduta, non sta parlando dei giudei specialmente. La casa di Israele
chi studia sa che c'era la casa di Israele, che hanno diviso, le 12 tribù hanno diviso dopo Salomone, e c'era la casa chiamata da Israele Regno del Nord, e c'era la casa di Giuda Regno del Sud, Regno del Sud, Gerusalemme. Gerusalemme è la capitale dei giudei, della casa di Davide, ma anche c'era la Giudea che è della tribù Giuda. E c'è quella casa chiamata Israele, che ha dispersi per tutto il mondo per conta di idolatria, credeva in Dio eterno, come dice oggi a Hashem, credeva in Dio eterno creatore, ma anche credeva nell'idolo. C'era molta idolatria nella casa di Israele, c'era molta idolatria, e per conto di questo Dio ha permesso che la Siria forse ha distrutto la casa di Israele, Regno del Nord. 700 anni prima di Gesù venire sulla terra. È quello il poco che io so. Perché parlo questo? Perché io oggi non vedo i pastori o i messianici spiegare. È che Giacomo ha detto 12 molto difficile di parlare quando c'è DIT, tribù disperse nel mondo. Fino oggi la 12 tribù sta dispersa nel mondo. La maggior parte sono i cristiani. I cristiani sta lì con la maggior parte della casa di Israele, Regno del Nord. Non confondere con Israele di oggi, non confondere. Studia la storia 700 anni prima di Gesù venire. Andiamo avanti. Considerate perfetta letizia, miei fratelli, quando subite ogni sorta di prove. Amen. Sapendo che la prova della vostra fede produce la pazienza. E Giacomo stava scrivendo ai cristiani, tutti quelli della 12 tribù, tutti quelli che erano convertiti a Gesù di Nazareth. E Paolo e Giacomo dice: sapendo che la prova della vostra fede produce la pazienza. Quando sta
passando alla prova deve haver paciência. Chi non ha la pazienza mai esce dalla prova. Vieni con noi, Gesù. E qui dice, e la pazienza completi l'opera sua in voi, perché siate perfetti e integri senza mancare di nulla. Senza mancare di nulla. Dio non lascia mancare, ma tu devi avere pazienza. Il problema è la pazienza. Il peggiore problema dei credenti è la mancanza di pazienza. Questo è terribile. Perché? Perché qui dice, e la pazienza completi l'opera sua in voi, perché siate perfetti, integri, senza mancare di nulla. Ma deve avere pazienza. Andiamo avanti. Se qualcuno di voi manca di sapienza, la domandi. Se qualcuno di voi manca di sapienza, la domandi a Dio, che dona a tutti generosamente e senza rinfacciare, e lhe sarà data. Amen. La domandi però con fede, senza esitare, perché chi esita somiglia all'onda del mare. Ok? La domandi però con fede, senza esitare, perché chi esita somiglia all'onda del mare, mossa e agitata dal vento. È così. Non possiamo esitare. Dio aiuta. Signore, aiutaci. E non pensi di ricevere qualcosa dal Signore. Non pensi di ricevere qualcosa dal Signore. Un uomo che ha l'animo oscillante. Un giorno c'è la pazienza, altro giorno non c'è più la pazienza. Un giorno è amabile, altro giorno è odioso. Ok? Un giorno è carino, altro giorno è brutto. Questo è... Se qualcuno di voi manca di sapienza, la domanda è Dio che dona a tutti generosamente senza infatiare, e lhe sarà data. La domanda però con fede, senza esitare, perché chi esita assomiglia all'onda del mare, mossa agitata dal vento. E non pensi di ricevere qualcosa dal Signore. Ci sono molte persone che dicono: ah, ma Dio non ascolta la mia preghiera, ma Dio non mi risponde. Ma qui dice: non pensi di ricevere qualcosa dal Signore. Chi? Quelle persone che esita, perché è come l'onda del mare. Andiamo a leggere. Un uomo che ha l'animo oscillante e instabile in tutte le sue azioni. Il fratello di umili condizioni si rallegri della sua elevazione.
umilde condizione, um povero. Mas se alegre que sei povero. Hoje ci sono molte chiese che non può haver povero. Perché ci sono coaching in varie chiese. Não, tu deve guadagnare soldi, deve avere un'azienda, deve come si dice la parola? Deve essere ricco. Così, tu deve essere ricco, perché così vedi che Dio è con te, così, è molte dottrina, e non leggi più il Vangelo di Gesù in chiesa, va sull'Antico Testamento, il Vecchio Testamento, per trovare un testo che parla di prosperità, ricchezza, sai? Ma la Bibbia dice, la nostra Bibbia cristiana dice, un uomo che ha l'animo oscillante stabile in tutte le sue azioni, il fratello di umili condizioni, si rallegri della sua elevazione, di umili condizioni. Il ricco della sua umiliazione. Quello è molto ricco. Ok. Ora deve essere umile. Una persona ricca per forza deve essere molto umile. Qui dice il ricco della sua umiliazione, perché passerà come fiori d'erba. Passerà come fiori d'erba. 100 anni di vita, 90, 80, 90, 100 anni di vita, sa cosa Dio dice? Passerà come fiori d'erba. Amen? Andiamo avanti. Si leva il sole con i suoi ardori. Si leva il sole con il suo ardore e fa seccare l'erba. Il suo fiore cade e la debolezza del suo aspetto svanisce. Così anche il ricco appassirà nelle sue imprese. Ok? Non abbia fretta di essere ricco, perché se è ricco allora deve essere ancora di più umile. Beato l'uomo che sopporta la tentazione, perché una volta superata la prova riceverà la corona della vita che il Signore ha promesso a quelli che lo amano. Amen. Io finirò qui, poi leggo dalla prossima volta. Ma legge a casa Giacomo capitolo 1. Beato l'uomo che sopporta la tentazione, perché una volta superata la prova riceverà la corona della vita che il Signore ha promesso a quelli che lo amano. E vi lascio qui, alla prossima, e che Dio vi benedica nel nome di Gesù Cristo. Che Dio benedica ogni persona che poi guarda questa diretta. Che Dio vi benedica nel nome di Gesù.
benedica com a saúde, benedica com a prosperità, perché Dio dà la prosperità, ma la mia parte è obbedire a Dio e Dio mi prospera. Non è io mettere in primo posto la prosperità, la ricchezza, metto in primo posto, ora sto sbagliando. Io non sono ricca, grazie a Dio, ma ci sono altre cose che noi mettiamo davanti a Dio. Tutto quello che mettiamo davanti a Dio è pericoloso, tutto. È idolatria. Ci sono molti protestanti evangelici e tanti altri che surgono in questi giorni e che parla molto male della Chiesa Cattolica. Ma guardi che queste persone sono idolatri di una casa, di una macchina, di un lavoro, di un fidanzato, di un marito e moglie, anche di figli. A volte ci sono quelli che sono idolatri di figli. La idolatria sta da tutta parte. Anche c'è gli idolatri spirituali, anche c'è l'idolatri della propria chiesa. No, la mia chiesa è la perfetta. La mia chiesa è meglio di altre. E questa è una idolatria. Ok? Dobbiamo capire cos'è l'idolatria. Gli ebrei credevano nell'unico Dio, ma aveva dell'idolatria. L'uomo è molto tentato della idolatria a qualcosa. Io vi lascio aqui alla prossima. Pace, pace, pace nel nome di Gesù.